Delfini in vista? Bellissimo, bravo! Eccolo, eccolo! Eccolo, eccolo! Madonna mia! L'hai visti? Allora, sempre canto in tensione! Sempre canto in tensione alto! Tira questo colpo! Eccolo, bello! Eccolo, bello! Eccolo, bello! Eccolo! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tira l'altra cassa. Lo li fa guidare con il tiro? Ti conviene, notte, però... Aspetta il motore. Per ora io. Dovrà vivere pure lei, no? Allora, non è... No, non è... No, non è di... Andrea, come faccio a sbloccarlo? Andrea, vesce in canna. Guardalo, guardalo! Guardate là davanti. Che bello! Guardalo, guardalo! Occhio, occhio, basso, basso, basso. Ecco, ecco! Ecco, ecco! Ecco, ecco! Skipjack, auguglio inferiore per voi! Stiamo pure nel bagnetto finale che ci sta... Però è la mangianza dove c'è? Un po' e... Ecco, ecco, ecco! Ecco, ecco! Ecco, ecco! Maggiica Ventura E' giusto adesso?